Ben ritrovati cari telespettatori, come sempre noi siamo supportati dallo SPCGL del Veneto, ma in particolare quest'oggi c'è Treviso. Abbiamo il piacere di avere qui con noi in studio Vigilio Biscaro, segretario generale SPCGL Treviso. Grazie di essere qui con noi, segretario. Buongiorno. E siamo collegati con la dottoressa Annarita Contessotto, ricercatrice SPCGL Treviso. Dottoressa, grazie, ben arrivata. Buongiorno, grazie a voi. Allora, il tema è molto interessante perché parliamo di evasione fiscale con dei dati. Proprio la ricercatrice non è un caso sia qui con noi perché si occupa da tantissimo tempo di attività di supporto, quindi di comprovare quanto sostiene il sindacato del SPCGL nell'area di Treviso che ha 94 comuni, quindi il territorio provinciale di Treviso, e quindi comprovare determinate situazioni. I conti non tornano, ma perché non tornano? Secondo il sindacato c'è un problema di allentamento da parte dei comuni per quel che riguarda la riscossione. Ma che cosa sta in capo? Cosa possono fare i comuni nell'ambito della riscossione? Cosa non possono fare? Quante risorse si possono ricavare? Quante invece no? Insomma, per chiarire questa questione, visto che è un paio d'anni che c'è stato di vacancy, no? Come avete definito voi, vediamo di capirlo insieme. Allora, segretario, ci inquadri un po' la situazione e poi entriamo nel merito specifico con la dottoressa che ha dei dati alla mano, insomma ci puoi spiegare meglio. Sì, grazie, ci faremo aiutare con qualche slide. Assolutamente così sì. Esemplifica chiaramente la nostra situazione, e vediamo almeno la nel Veneto. Infatti, ecco, il dato che salta all'occhio, ma non da adesso, da tantissimo tempo, è quello che qualsiasi governo ha una difficoltà di utilizzare più risorse per quanto riguarda il sociale, per quanto riguarda l'equità anche degli interventi a favore delle persone. Perché? Perché mancano mediamente 102-110 miliardi all'anno, perché questi sono evasione fiscale. Nel Veneto vedo che c'è. Ecco qua, allora, innanzitutto la fonte CGA di Mestre di aprile 2022. Esatto. E questi sono i dati. Allora, redditi non dichiarati e non tassati in Veneto, vada. 8,6 miliardi, 9 miliardi di euro non sono stati dichiarati oppure non sono stati tassati perché c'è stata l'evasione. Qui in pratica si dice 13 euro ogni 100 sfuggono allo Stato. Ma sfuggono cosa vuol dire? Vuol dire che lo Stato non può come posso dire, non può utilizzarli nei, per esempio, bilanci nelle manovre finanziarie di ogni anno. Se mancano questi 100 miliardi a livello nazionale, è chiaro che tutti i ragionamenti che facciamo di utilizzo di risorse per abbassare l'IRPEF, utilizzo delle risorse per aumentare i salari, tanto per capirci, risorse per adeguare correttamente, secondo le norme che ci sono oggi, le pensioni delle italiane e degli italiani. Se sfuggono, perché sfuggono questi miliardi, lo Stato, cioè il governo in carica, deve fare un ragionamento diverso. Vorrei fare questi interventi, ma non posso farli. Bene, però dal punto di vista del sindacato, dal punto di vista della CGIL, bisogna stare molto attenti dal punto di vista politico se determinate scelte vengono fatte, diciamo, tenendo conto di interessi di una parte della popolazione e non o meno degli interessi di un'altra parte della popolazione. Faccio un esempio: se i 21 miliardi della manovra finanziaria in deficit vengono destinati tutti al caro bollette, così certo, sì. Sintetizziamo, bene, tutte le altre risorse che dovrebbero interessare gli aiuti alle famiglie, alla scuola, per esempio, ai trasporti, ecco, dove va a trovarle? Quello che noi sosteniamo, dati alla mano, è che
in riferimento, parlo dei pensionati perché potrei parlare di tutti i cittadini, ma parliamo di pensionati, quello che doveva accadere a gennaio del 2023, cioè una rivalutazione del 7,3%, così come il decreto Giorgetti aveva evidenziato, con la manovra finanziaria abbassano questa perequazione e con quei soldi lì vanno a sanare altri interventi. Ecco, noi dobbiamo partire da un altro presupposto, uno Stato che si reputa, come posso dire, equo nella redistribuzione delle risorse, dovrebbe capire che la Costituzione a un certo punto non è una lettera morta, dovrebbe invece applicarla. Perciò io sostengo che in questa situazione specifica, senza allargare il ragionamento alla guerra, eccetera, senza allargarlo su questo, in questa situazione io, se fossi il governo, direi benissimo, una lotta all'evasione che i sindacati ci chiedono tantissimi anni, le imprese, quelle, come posso dire, corrette, no? Lo inizio a fare. Cioè inizio sul serio a far sì che tutto quell'armamentario di norme che c'è, statali e locali, per vedere dove si annidano questi 110 miliardi circa, e li vado a pescare. Una parte lo deve fare sicuramente lo Stato, una parte la deve fare anche il governo. Ecco, perciò noi da qui non ne usciamo, e comunque uno dei primi provvedimenti che il governo aveva annunciato e poi ha fatto, nella slide dove si parla della flat tax. Ecco, vediamo la slide 2 sulla flat tax, ecco, che ci spiega gli effetti dell'innalzamento a 85.000 euro di reddito per i lavoratori autonomi soggetti alla flat tax al 15%. Sì, qui cosa si dice? Che scelta ha fatto il governo? Di aumentare fino a 85.000 euro di reddito dichiarato la tassa piatta al 15% forfettaria per il lavoro autonomo, per le partite IVA, così ci capiamo, nel Veneto sappiamo benissimo come siamo fatti, no? Questo cozza con la progressività che invece la legge costituzionale ci dice, cosa con la realtà attuale. Le persone che hanno redditi o che hanno pensioni fino a 15.000 euro pagano il 23%, poi salgono al 25%, poi salgono al 35%. Benissimo, un lavoratore, un pensionato che può dichiarare, perché è uno che ha una pensione alta o una retribuzione alta, 85.000 euro. Lui paga il 40% di tasse, non il 15%. Ecco, questa azione qui, questo intervento qui, è stato un intervento per me sbagliato. Una questione vera, che è quella dell'abbassamento delle tasse generali, ecco, a livello generale, la partenza di questo governo ha guardato da una parte e non ha guardato ad altri. Però la tassazione, al di là di tutto, per le partite IVA, che poi non tutti, attenzione, sono liberi professionisti, no, ecco, artigiani, che poi qua dice si dichiarano un reddito inferiore, che magari possono farlo, tantissimi sono giovani che devono stare in partita IVA, monomandatari, e che quindi si trovano a pagare delle tasse sproporzionate, non possono scaricare nulla, perché poi ci sono tanti delle piccole... Cioè, io ho parlato con diversi giovani professionisti, perché allora guardiamo anche i giovani, o persone oneste, che veramente arrivano a dire non mi vale neanche la pena, cioè è talmente esasperante la situazione di tante tasse che devo pagare che non vale neanche la pena. È brutto che succeda, che in questo paese succeda questo, e noi quindi ci troviamo risorse che vanno via perché non ce la fanno. La tassazione è troppo alta a un certo punto. Appunto. Troppo alta, in generale. Però da dove cominciamo? Questo è il ragionamento. Allora, primo, chi ha una partita fiscale IVA, famoso. Chi ha una partita IVA, chi è un libero professionista, quando inizia
questa sua impresa, questo suo lavoro, deve sapere all'inizio, e i commercialisti lo devono dire chiaramente a questi clienti: tu non puoi spendere tutto quello che ricavi, perché una parte la devi mettere via per la tassazione e una parte la devi mettere via per le questioni contributive, diciamo pensionistiche. Se non fai questo, è chiaro che il lavoratore autonomo, il giovane, ha due possibilità, a parte i primi 2 anni dove c'è il 5%, se non ricordo male, perché si dà una mano ai giovani. Loro poi devono decidere: pago le tasse, pago la mia pensione, oppure spendo tutto e alla fine non ho più i soldi per pagare. Benissimo. Qui ci deve essere una presa di coscienza, io dico anche civica, da parte di tutti noi, sia chi già lavora a tempo indeterminato o determinato nelle imprese, sia i pensionati, ma anche i giovani che intraprendono, perché la storia è questa: se una parte della popolazione non può pagare o non vuole pagare i contributi pensionistici e le tasse, i servizi, chi è che li... Ma è obbligatorio, attenzione, qua stiamo parlando di persone, parliamo di persone disoneste, tanto lo saranno sempre. No, i disonesti, io faccio un appello, no, hai ragione perfettamente, no, perché un onesto deve versare i suoi contributi, e l'onesto paga le tasse, perché che sia il partito, insomma, certo. Non puoi sfuggire, cioè, vabbè, c'è il mercato. Ma questa è anche concorrenza, chiedo esatto. scusa, ma questa è anche concorrenza sleale fra le aziende, Certo, E allora ci sono aziende o liberi professionisti che lavorano con lo Stato, con la pubblica amministrazione, con gli enti locali, lì non sfugge nulla. Esatto, ecco. Ma quando andiamo nel magma del privato, ecco, qui invece ci sono tante cose da dire. Ecco. E non a caso succedono a volte dei fatti molto spiacevoli. Ci sono aziende che chiudono perché non hanno pagato nulla. Infatti, questa è un'altra cosa brutta. Allora, torniamo su questi temi, perché abbiamo la pubblicità che incombe. Da subito la parola. E c'è anche il discorso del costo della tregua fiscale, perché poi questa è un'altra cosa su cui voi puntate, che poi do la parola anche alla dottoressa. Allora, pubblicità pochi secondi, così dopo abbiamo tempo di parlare anche di altre tematiche. Certo. Allora, siamo sempre con il segretario Vigilio Biscar, dopo do la parola anche alla dottoressa. Costo della tregua fiscale, stavamo dicendo, perché c'è anche un altro aspetto. Questa è una relazione, la fonte è la relazione tecnica della proposta di legge di bilancio 2023. Prego. Esatto. Qui in pratica si realizza quello che dicevo prima dell'interruzione. Allora, quasi 4 miliardi di mancate entrate, perché il governo ha fatto la scelta di ridurre dal 30% al 3% le sanzioni che vengono rilevate dal controllo automatico nelle dichiarazioni dei redditi 2022, bene, e la rottamazione, cioè le sanzioni, gli interessi e l'aggio per 1,3 miliardi, e l'altra cosa è lo stralcio delle cartelle, cioè evasione già certificata, ecco, per la quale sotto i 1.000 euro non si fa nulla, altri 730 milioni. Se ci aggiungiamo il taglio alla rivalutazione delle pensioni, io dico chiaramente che la manovra fiscale del governo guarda da una parte e non guarda tutta la società. Qui bisogna fare in modo che non si premi più la cultura dell'evasione, perché tanto si dice noi in Veneto siamo fatti male da questo punto di vista. Lo Stato non è visto come un erogatore di servizi in modo, come posso dire, equo, ma viene visto come chi ti tassa e basta. Messaggio. Leggo un messaggio che è arrivato. Prego. Secondo me bisognerebbe dare ai lavoratori uno stipendio lordo e poi loro stessi provvedere al pagamento delle tasse. Solo così si potrà capire che uno che fattura lordi 50.000 euro, che sembrano tanti nella realtà, corrispondono a 1.500 euro al mese. Posso rispondere anche se verrò forse redarguito dalla mia organizzazione sindacale. L'intervento di questo del nostro cittadino, insomma, credo sia da qua, ecco, è puntuale per quanto riguarda la possibilità di rivoluzionare il sistema fiscale in Italia. Ma ricordo che c'è stato un referendum dell'allora Partito Radicale che è stato bocciato dagli italiani, in cui si diceva proprio questo: dammi tutto il lordo
e io poi pago le tasse. Benissimo, questo non è stato possibile non solo per il referendum, ma anche perché ci sono delle norme che obbligano i datori di lavoro a pagare i contributi sociali a nome e per conto Ma del secondo me era dipendente. una battuta, nel senso che ti volevo dire, ha fatto una battuta, io credo, perché è talmente non è possibile. Ah no, no, ma lui ha ragione, se uno prende 50.000 euro all'anno e tolgo il 33% di contribuzione sociale, tolgo le spese per la produzione del reddito, tolgo le tasse su quello che rimane, è chiaro che rimane pochissimo. Questo è il gioco esatto, era quello il che si discorso. devono fare, che dovremmo fare. Perciò dal mio punto di vista, pur avendo una situazione in Italia pesante come debito pubblico eccetera eccetera, noi dobbiamo far sì che anche con queste trasmissioni, vi ringrazio di questo, far ingenerare una cultura invece del rispetto delle regole da parte di tutti. Ma faccio la provocazione, e dopo passo la parola anche alla dottoressa, che comunque la provocazione vale anche per lei che fa ricerca, quindi può aiutare. C'era un po' il discorso di dire: se io ti vengo incontro, ok, e lo stesso però bisogna fare anche con i dipendenti, nel senso agevolare questo benedetto cuneo fiscale, lo dicono anche gli imprenditori, perché se diminuisce il potere d'acquisto andiamo anche noi in recessione. Se io ti vengo incontro con la tassazione, quindi non te la rendo mostruosa, se tu sei di animo onesto, tendenzialmente tendi a dichiarare il più possibile, progressivamente a dichiarare il più possibile. Se io Stato invece mi accanisco contro di te, no? In tutti i modi, perché il cittadino ormai si sente un perseguitato, poi c'è uno stato d'animo, e queste sono anche ricerche che sono state condotte tra l'altro. Ovvio che come i bambini, no? Se io ti perseguito continuamente, il bambino cerca di fare il furbo, svicola, l'italiano tipico svicola, no? Perché? Perché c'è questa percezione, cioè di dover dar tutto e di restare veramente con poco in tasca. In questo momento poi diventa particolarmente pesante. Allora forse era anche l'intento di dire: fino a questa soglia, che poi sono 85.000 euro per i professionisti che hanno delle spese e tutto, poi credo che non possano scaricare, per cui insomma ci sono anche determinati vincoli di un certo tipo, mi sembra di aver letto sommariamente, adesso non ho visto nel merito. Cerco di venirti incontro, vediamo. Se poi alla fine si rende conto che non si riesce ad incassare di più o quindi non escono allo scoperto quelli che hanno lo spirito onesto, allora credo che magari torneranno indietro, no? È un tentativo, perché se in un modo non si... Perché sentivo la notizia oggi che per esempio adesso c'è la sanzione per i Novax, no? Chi non si è vaccinato, e hanno detto che sarà più costoso di quello che si riceve recuperare le cifre. Sì, e io sono rimasta basita, ho detto: pensa a te, se per questi soldi qua è più costoso, immagina per il resto, non veniamo fuori. Dottoressa, cosa dice a questo riguardo? Allora, mi sentite? Sì, sì, benissimo. Sì, io diciamo che mi riconduco sempre a un principio di base. Nel momento in cui si riduce l'evasione, si riduce il margine anche di poter non evitare di pagare il giusto, succede questo, per cui avviene e si aggrava su quel piccolo bacino rintracciabile tutto il mare magnum che non viene reperito. Questo è il problema. Nel momento in cui viene spalmata, diciamo, la pressione fiscale sulla totalità dei contribuenti, si riduce in automatico, è un processo virtuoso che va instillato a piccole dosi, a piccole gocce, però così funziona e così è per tutti poi gli aspetti. Chiaro. Dottoressa, in modo particolare voi avete svolto in collaborazione con lo SPCGL poi questa analisi su chi deve attuare questo controllo sull'evasione, no? Quindi patti anti-evasione. Sì, allora noi facciamo un'attività di contrattazione sociale con tutti i comuni della provincia trevigiana, che sono 94, ovvero incontriamo i sindaci dei comuni e parliamo attraverso dei temi quali i servizi ai cittadini, i servizi sociosanitari, sociali, la fiscalità locale, quindi ad esempio l'alzamento dell'esenzione IRPEF dei redditi più bassi,
ci incontriamo con i sindaci appunto per parlare di questi temi. Uno di questi, trattato nella piattaforma nostra, è proprio quello dei patti anti-evasione. Proprio ad ottobre 2022 è stata rinnovata l'intesa sulla partecipazione dei comuni all'attività di accertamento erariale. Sono 4 i soggetti che partecipano in collaborazione con i comuni a questo processo: l'Agenzia delle Entrate, la Guardia di Finanza, l'ANCI e l'Istituto di Finanza ed Economia Locale. I comuni inviano la segnalazione di regolarità e dopo la Guardia di Finanza, in collaborazione con tutti questi soggetti, attiva il percorso di recupero. Cosa è successo nella fotografia degli ultimi 6 anni? Vediamo la slide successiva, che è la partecipazione dei comuni, no? Questa qua. Esatto, perfetto. Gli importi recuperati dai comuni nella lotta all'evasione. Se vediamo proprio la nostra provincia di Treviso, in 6 anni c'è una caduta che più o meno si aggira attorno al 77%. In meno di recupero. Si partiva da un 46.946 euro a 250 euro, dove nel 2021 c'è stata la segnalazione di un solo comune. Perché il problema non è tanto nell'attivazione del patto antivasione, che ad esempio dai nostri esiti sugli incontri di contrattazione più o meno il 50% dei comuni ha aderito. Vediamo infatti la slide successiva che appunto dice il numero dei comuni coinvolti in questi patti. Prego. Sì. Ecco. Quindi esatto. Ha aderito, sì. Che vedete nel 2016 erano 7, 2017 6, dopo c'è stato un anno che qui non compare, dove addirittura erano in 15 comuni ad aver fatto la segnalazione, per dopo un crollo dal 2020-2021, che può essere anche dovuto al fatto che con la pandemia magari c'è stato, diciamo, un congelamento di alcune attività che non sono ancora ritenute così fondamentali come tutte le altre che concorrono al funzionamento della macchina organizzativa. Anche concorre la carenza dell'organico e quindi di trovare soggetti che lavorino in questa dimensione, perché comunque è una dimensione che richiede un impiego di risorse e anche una preparazione ed una formazione specifica. Però questi sono gli esiti. E cosa succede? Che quando si riduce anche questa attività sono fondi che poi verrebbero convogliati direttamente nelle spese correnti e quindi potrebbero agevolare il potenziamento di alcuni servizi. Ecco, io lo interrompo solo un attimo, segretario, ma potrebbe essere spese correnti che servono per riparare le strade? Anche se lo decide, qualsiasi cosa, se lo decide la Giunta, certamente, ma siccome la provenienza però di questa evasione che non viene a galla, proviene da tasse non pagate, tasse anche locali, le multe, l'IMU, questo qui. Allora, se il comune non può utilizzare questi fondi per una legge, non saprei dire quale, no, per una legge, lui deve accantonare dei fondi per questi crediti che non riesce a riscuotere. Benissimo. Sì. Allora, il problema è che se aderiscono i comuni al patto anti-evasione, fanno un passo in avanti nei confronti, diciamo, della retta via, chiamiamola così. Ma se poi si fermano al fatto che insomma, se faccio questo intervento magari dopo non vengo più votato, quando manca un anno alle elezioni amministrative magari queste cose qua non le fanno. Si dimentica un fatto molto importante, che i cittadini hanno bisogno di quelle risorse per poter tranquillamente continuare a fare le proprie attività, e parlo di una popolazione, non mi riferisco ai ricchi, non mi riferisco a chi sta bene, mi riferisco a chi sta male. Se non hai queste risorse, il sindaco non può erogare questi servizi. Ecco allora che
La legge dice, c'è un accordo fatto mi pare l'anno scorso ancora, che proroga per il 22 e il 23, se non erro, il 22 e il 23 la riscossione del 100% incamerandola nelle casse del comune e non il 30%, perché il 70% dovrebbe andare allo Stato, al nazionale. Questo dovrebbe essere, come posso dire, un pungolo, una sollecitazione affinché i comuni facciano e svolgano la loro opera nel recuperare questo, che non è essere i carabinieri, come tante volte mi sento dire negli incontri con i sindaci. O io non faccio il carabiniere, questa è una questione statale, non ci interessa, io ho i miei cittadini e voglio che mi votino. Detta proprio così, papale in modo molto, molto terra. Ed è difficile far capire a questi sindaci che invece prenderebbero più voti se avessero più risorse da distribuire per gli asili nido, da distribuire per appunto i buchi nelle strade, ma insomma per le scuole, eccetera, eccetera, oltre i fondi che lo Stato già dà. Perciò questo ragionamento che abbiamo trovato in questi ultimi anni, molto aperte le amministrazioni, adesso sono un po' titubanti nel fare, lo diceva prima Anna Rita, con Tessotto, le cosiddette segnalazioni qualificate. O magari non riescono a scovarne, può darsi, perché siccome ci vuole personale e tutto, e si sa che nei comuni, secondo quelli lei, piccolini... io sono un pensionato, pensione normale, non prendo 3.000 euro nette di pensione, va bene, prendo la metà, ok? Se ho degli immobili, e li abbiamo certificati, di un certo valore, se ho in banca un certo valore mobile, se ho 3 macchine, eccetera, dove ho trovato le risorse per fare ste robe? Magari ha risparmiato una vita e ha avuto da pagare l'eredità. L'eredità. Certo, l'eredità. Tanto è vero che la CGIL, quando ha parlato della patrimoniale, che sembra una cosa rivoluzionaria, al contrario, ha parlato di ricchezze oltre i 50 milioni. Insomma, quella è un'altra cosa. No, infatti qua stiamo parlando di persone normali, dai. Andiamo subito in pubblicità, poi no, dottoressa, la interrompo un attimo perché abbiamo la pubblicità. Tra pochi secondi poi ritorniamo insieme. Allora, avevo interrotto la dottoressa che doveva aggiungere qualche cosa, prego. E dopo leggo anche un messaggio che non avevo letto. Prego, dottoressa. Rispetto al quesito appunto che aveva fatto il mio segretario prima, sulla difficoltà di reperire anche i soggetti che non sono regolari nella contribuzione, è facilitata questa procedura perché c'è un bacino informativo che è la procedura Seattle, che consente di allineare l'anagrafica dei comuni, quindi rispetto a dati sulla popolazione, classi di età, nuovi nati, i morti, con tutta l'anagrafica tributaria. Quindi vengono incrociati questi dati, quindi è un po' difficile non ancora orientarsi su questa dimensione. Poi volevo darvi alcuni cenni su dati economici per farvi capire cosa può sul macro numeri che risultati potrebbe dare. Allora, fermo un secondo prima di darmi i dati, chiedo dalla regia di leggere il messaggio che l'ho lasciato un po' indietro, vediamo un attimo se me lo mettono in onda così lo leggiamo insieme. Scrive: dato che questa fortissima tassazione è dipesa dallo Stato, perché dobbiamo sempre noi cittadini rimetterci? I controlli non venivano fatti da tempo perché conveniva a tutti e ora devo rimetterci io che come professionista ho una tassazione globale di oltre il 60% del mio reddito? Io posso dire che questo professionista ha ragione, ma il problema lo dobbiamo vedere dal lato delle entrate che uno Stato deve avere. Anche il lavoro dipendente ha una tassazione, se mettiamo insieme tutto, oltre il 54%. Tra contributi previdenziali e contributi erariali, IRPEF. Allora, facciamo delle due l'una.
o facciamo in modo che quei miliardi cui facevamo riferimento all'inizio possono essere incamerati e perciò abbassare, come dicevamo, la tassazione per tutti, oppure chi deve pagare, e sono il lavoro dipendente e i pensionati, subito, prima di ricevere il netto, sia i contributi e sia il fisco, saranno sempre queste quote di popolazione che avranno il maggiore sborso, perché io non posso dichiarare un reddito diverso da quello che c'è scritto nel mio cedolino INPS, così come un lavoratore dipendente nel suo cedolino paga. Il lavoro invece autonomo professionista ha questa possibilità qua. Poi, come io deduco le spese di produzione, è chiaro che il lavoro dipendente ha dei margini molto inferiori del lavoro autonomo. Io faccio una provocazione e la faccio tranquillamente. Quel ragionamento della tassa piatta al 15%, avessero iniziato a farlo dalle pensioni e dalle retribuzioni, diciamo, del lavoro dipendente. Il lavoro dipendente e i pensionati pagano il 15% fino a, non dico 85, fino a 65.000 euro di reddito da lavoro o di reddito da pensione. Vorrei vedere come qualsiasi governo, dico perché non ce l'ho proprio, ecco, avrebbe fatto, come posso dire, avrebbe trovato una soluzione, perché se parliamo di abbassare le tasse in un paese, dobbiamo abbassarle progressivamente. Benissimo. Da dove iniziare? Questo governo ha iniziato così, con la tassa piatta del lavoro autonomo e del libero professionista. Chiarissimo. Dottoressa, lei mi diceva che citava dei dati che potevano essere di supporto, Sì. cioè i crediti di dubbia esigibilità sostanzialmente. Allora, sì, prima di arrivare ai crediti di dubbia esigibilità volevo dirvi, ad esempio nel 2016, con le segnalazioni dei comuni da patto antievasione sono stati ricavati 669.000 euro 687. Nel 2021 solo 148.449, questo a livello regionale. C'è una differenza di importi molto grande e questi sono appunto soldi che poi vanno direttamente nelle casse dei comuni nella spesa corrente. Per farvi un esempio ora, con la crisi energetica i comuni, moltissimi comuni che abbiamo incontrato ci hanno riferito che hanno dovuto utilizzare per far fronte a questi rincari l'avanzo di bilancio. L'avanzo di bilancio che cos'è? È la differenza tra le entrate di un comune e le spese. Certo. Una differenza positiva significa che il comune ha una piccola cassa che dà respiro per far fronte a spese improvvise. Tantissimi comuni hanno dovuto utilizzare l'avanzo di bilancio perché non avevano altri strumenti. Un altro strumento che rientra nella cornice dei fondi che poi rischiano di non essere utilizzati sono proprio i fondo crediti di dubbia esigibilità. Che vediamo anche la slide. Eccola qua. Sì. Sì, allora cosa succede? Che in questo caso una parte di questi fondi che vengono stabiliti come un accantonamento per legge, il comune deve accantonare una certa cifra all'interno di questo fondo, fa sì che un 20% in media, un 25% Sì, l'abbiamo persa. di questi diventi inesigibile, ovvero non vengono più recuperati. Certo. Mi avete sentito? Sì, un 25% non viene più recuperato sostanzialmente. Non giusto? viene più recuperato e anche questi derivano da mancate, ad esempio tasse come versamenti come multe, IMU e tutte queste forme qui di non recupero crediti va poi ad incidere anche sulla tassazione locale, perché sempre attraverso l'attività di contrattazione sociale le organizzazioni sindacali propongono l'innalzamento della soglia di esenzione dell'addizionale IRPEF per le fasce che dichiarano 0 a 15.000 euro.
Se ovviamente non c'è tutto questo margine qui di manovra, la prima cosa sulla quale si va a tagliare, oltre ai servizi di base, se non il mantenimento di quelli minimi, Sì. azioni di potenziamento Certo. o innovative. Sì, prego. Sì, no, no, prego, finisca pure. Sì, azioni innovative rispetto a servizi anche proprio volti alle famiglie, a tutto il welfare oppure di urbanistica, ad esempio, mantenimento delle strade, non viene tagliata, ma anche la parte dell'area fiscale, per cui, non so, si può alzare l'asticella di esenzione, questa viene totalmente congelata. Noi adesso abbiamo raggiunto un buon risultato perché già il 65% dei comuni applica l'esenzione. Questa è una buona da 0 cosa. a 10.000 è quella più diffusa, però con l'obiettivo di innalzarla, ma adesso per crisi energetica e quindi per questo consumo degli avanzi di bilancio risulta più difficile. È tutto bloccato, certo. E quindi ha esiti poi a livello universale su tutti i contribuenti. Chiedo un attimo della regia se mi metti in onda il messaggio che era arrivato, non l'ho letto ai telespettatori, vediamo un po'. Chi controlla se le badanti regolarmente assunte fanno la denuncia dei redditi, dato che il datore di lavoro non è sostituto d'imposta? No, le badanti, se sono regolarmente assunte, pagano mese dopo mese, no, le tasse, l'IRPEF, benissimo, e il datore di lavoro assieme alla badante paga i contributi. Il problema si pone, e qui lo sappiamo tutti, che non sempre le badanti vengono assunte regolarmente, perché se sono assunte regolarmente pagano sia il pensionato che ha la badante e sia la badante stessa quello che deve pagare. Tranquillizzerei il telespettatore su questo. Con le regolamenti assunte, perfetto. Allora abbiamo questo problema dei crediti di dubbia resigibilità di questi importi, ma sostanzialmente voi come CGIL segretario lanciate un po' un appello perché vedete che c'è un'importanza nella lotta all'evasione che è fondamentale da questo punto di vista e quindi il ruolo dei comuni diventa cruciale, no? Quindi abbiamo anche eccola qua la slide. Sì, diventa cruciale perché le risorse che vengono sottratte alle entrate statali o locali sono quelle che potrebbero dare una mano per quanto riguarda, lo dicevamo anche prima, gli aiuti alla popolazione meno abbiente, alla fragilità, cioè quante persone, visto che siamo SPI, sindacato di pensionati, quante persone non riescono ad entrare nelle case di riposo, sono costrette a rimanere a casa, devono avere invece l'assistenza e questa o la danno i familiari oppure non c'è. E ci troviamo in una situazione, questa sì, qui grida vendetta, diciamo. Dopo il 2020 con la pandemia ci siamo trovati in situazioni veramente precarie, cioè persone con depressioni, persone che isolate, perché non era possibile fare diversamente, si sono trovate a gestirsi la loro fragilità. No, ma gravissimo, anche le famiglie stesse abbandonate a se stesse. Se noi avessimo delle risorse in più avremmo assistenti sociali, psicologi, eccetera, infermieri. No? C'è un altro messaggio a questo riguardo, dopo devo chiudere perché siamo arrivati al tempo massimo, vediamo se mi metti in onda la regia un attimo. Perché i sindacalisti non parlano mai di combattere gli sprechi della pubblica amministrazione eppure sono più del doppio dell'evasione fiscale? Questo è un altro capitolo. Aperto, un altro capitolo aperto, non possiamo neanche affrontarlo perché non abbiamo il tempo a disposizione. Faremo anche questo, magari sempre con i vostri supporti di ricerca, analizzare anche nell'ambito fin dal piccolo al più grande quanto potrebbe essere. Posso assicurare che da anni sugli sprechi della pubblica amministrazione noi facciamo non solo manifestazioni, qualche volta siamo riusciti a fare anche qualche sciopero. Siamo dalla stessa parte da questo punto di vista. Questo è importante, dai. Ringraziamo il segretario generale dello CGIL di Treviso, Vigilio Biscaro, di essere stato qui con noi, che ci ha illustrato questo tema spinoso, abbiamo visto che accende gli animi. La dottoressa Anna Rita Contessotto, ricercatrice CGIL di Treviso, collegata con noi. Grazie dottoressa, complimenti per la ricerca, sappiamo che è sempre impegnatissima ed è anche molto
brava, mi diceva il segretario, per cui Assolutamente sì. attenta con È tutte una le nostra valutazioni. risorsa. Ecco, un po' molto importante, quindi Sì. giovani e persone E anziani. anziane, che tutti nello stesso versante. Grazie a voi di averci seguito, grazie alla collaborazione SPCGL del Veneto, e rivedete naturalmente la puntata sul nostro sito internet. Buon proseguimento.